Primavera. Un racconto di Maurizio Narcisi. Sparpagliati qua e là, come isole in precario equilibrio, ai raggi del primo sole deciso, sul verde mare appena accennato, si sciolgono gli ultimi cumuli nevosi. Per i campi, all'arrivo della timida rinascita, le bianche chiazze acquose iniziano il proprio estinguersi. E tra le nevicate sempre più incomprese, e le preoccupanti piogge passeggere, già migrano verso un altro universo, per poi aspettare, nell'apparente calma delle ore spente, l'ennesimo ed inevitabile ritorno. Alcune rondini, incolonnate in un indecifrabile e preciso equilibrio, costruito con estrema pazienza nel tempo, osservano distrattamente il paesaggio, forse pensando di essere giunte in anticipo sulla data naturale prefissata, o forse, per filosofica natura animale, saggiamente incuranti del farsesco vivere razionale. Un uomo passeggia per il paese, ricordando la propria gioventù, sfocata in un tempo ormai perduto per sempre. Soltanto i ricordi accompagnano il presente, collocato in disparte, tra una piega e l'altra della vita. I primi raggi del sole dapprima infastidiscono gli occhi vissuti dell'anziano, ma poi gli riscaldano le ossa infreddolite, per giungere sino al cuore, all'anima, al centro delle emozioni. E sembra quasi che il riemergere di un lontano amore torni ad infiammargli di voglie estinte il pensiero. Sembra quasi che non vi sia più spazio per comprendere l'assurdità del divenire che corre, senza mai guardarsi indietro, con la paura del doversi magari fermare a farsi quattro conti, senza rallentare un attimo per prendere fiato, sino a considerare la vecchiaia per quello che è, che mai sarà nuovamente, almeno nella vita che conosciamo, e che probabilmente ci ha colto drammaticamente impreparati. La primavera giunge a passo lento, ma poi, improvvisamente, riemerge dall'attesa dell'inverno e si precipita a ridipingere i colori ormai sbiaditi di una montagna ancora insonnolita che si risveglia, poco a poco, attimo dopo attimo, nell'evolversi dell'infinito. I profumi che giungono alle narici. Quel sentirsi parte della vita che riprende il tortuoso cammino. Piccole ma grandi sensazioni, piccoli eppure immensi segni di un eterno ritrovarsi. I rintocchi delle campane, oggi come 100 e più anni fa, risuonano nell'aria appena intiepidita, anch'essa vittima di dispettose e fredde correnti, assai poco vogliose di cedere il passo al ritmo incessante delle stagioni. Qualcosa è cambiato, negli anni, ma è come un riflesso opaco che nulla dona e nulla toglie alla magia del presente. È quel qualcosa che muta in continuazione l'ordine delle cose, lasciando intatto il senso del fluire umano. Sono soltanto piccole variazioni, che pur mantenendo intatta la nostra percezione degli eventi, interferiscono con l'odierno persistere, permettendoci di scrutare il mistero dell'esistenza, che ci osserva, come un'amorevole madre, dall'abisso della creazione. La primavera è quell'amore che non si riesce a scordare. Un amore unico e troppo distante, un amore vacillante, vissuto intensamente e senza ritegno, inebriante. La vita, la morte, e quello che vive nel bel mezzo della sopravvivenza quotidiana, si può tranquillamente mettere in disparte, in attesa di quello che mai verrà, o di quello che è stato predestinato per ognuno di noi. Il tramonto, nel frattempo, raccoglie i rimasugli del giorno.